Termina oggi il disegno che dovrebbe venire a prendere tu. Spaccia la tua scaglia, Boto. Siamo qua. Siamo qua, sono qua, ritornato. In realtà non me ne sono mai andato perché ho finito 30 secondi fa di registrare il video di Capo Plaza. Ma siamo di nuovo qua per sentire. Spaccia la tua scaglia, Boto. Attenzione, un pezzo clamoroso di salmo blanco e... Spaccia la tua scaglia, Boto. Sta di fatto che ho deciso di fare questa reaction nonostante comunque salmo non è che... non è mai stato uno dei miei preferiti. Ha spaccato in Macete Satellite e in qualche altra canzone, però più di tanto io non lo ascolto salmo. Ma perché allora? Dio, con Loran mi ascolti sto pezzo, no? Perché ci fai un video di merda da 4 minuti? Se non ti piace. La faccio perché Blanco è un ragazzo, a parte del 2003, quindi giovanissimo, e arrivare a 17 anni e fare una canzone con Salmo vuol dire che in teoria c'hai un po' di talento. In pratica adesso sentiremo. Ma in più lui è di... Vabbè, non vi dico di dov'è, però è di un paesino dove sono cresciuto io. Quindi è, diciamo, la mia next gen. Quello che ero io, lui è. Ma senza troppe chiacchiere, amore! Senza troppe chiacchiere! Andiamo direttamente nell'ascolto del pezzo. Il pezzo si chiama Pensa su Skyland Boto. Gli artisti sono quelli. Buon ascolto. Il tuo palazzo sembra una città tra le urla. E da ieri che sei in piedi, che ti credi. Sono sotto la pioggia. Bello. A cantarti nel blu, dipinto di blu, era la canzone nostra. E sono in bilico, fra impazzire e morire perché lo so, sotto il freddo. Wow. Mi ricorda Sunflower. Interessante. Amore, vogliamo cantarti da quando non ti sento. Oh, siamo fuori con il freddo. Oh, non passi sperando che la pioggia non passi mai. Un solo cuore per gli attacchi, tu ce ne sono incline a soffrire. Quando senti che è la fine, ciò che unisce è più sottile. Per te che non siamo all'altezza, hey. Filico, dovrei lasciarmi andare tu per te. Sono sotto la pioggia. Dipinto di blu. La canzone è nostra! Dopo una leggiadra sudata, adesso mi dovrò cambiare la maglietta e anche le mutande. Ma quali sono le conclusioni su questa canzone? Canzone che, devo essere sincero, mi ha sorpreso. Mi ha sorpreso perché da Salmo e Blanco e Mace ho messo, che cazzo che è, mi aspettavo una roba un po' più aggressiva. Ma c'è la tua scaglia, Boto! Invece mi ha sorpreso perché non era... era tutto meno che... Era tutto meno che aggressiva. Dall'altra parte sono un attimo, diciamo, nella fase neutrale per quanto riguarda l'ascolto di questa canzone. Perché Blanco forse, ok, ha un po' di talento, ma è esattamente una via di mezzo tra... Ma c'è la tua scaglia, Boto? Da Supreme e Post Malone. Perché all'inizio, cioè proprio le prime cazzate che dice, è proprio da Supreme. Poi tutto il resto della canzone, Blanco, mi è piaciuto tantissimo, davvero mi è piaciuto tanto. Per l'Italia comunque è una roba nuova questa, a parte vabbè se togliamo da Supreme. Ma Post Malone sta cosa la fa da 4 anni. Infatti io subito all'inizio ho detto, ma c'è la tua scaglia, Boto? Cazzo, mi sembra Sunflower. Il mood era quello, un po' viaggione. Dice le sue due cosine, tipo una mezza canzoncina d'amore, ecco. Il prodotto finale spacca, vende sicuramente ed è una bomba, ragazzi. Quindi io mi sento, se prima a Capo Plaza ho dato, quanto avevo dato, amore, 6.5, 7, a questa gli do un bel 7.5, 8. È una bomba, merita di essere ascoltata, di essere messa in playlist. Forse la ascolterò mentre mi fumerò i cannoni sul balcone, cioè mai, perché non fumo i cannoni e non ho un balcone. Però
metti caso che fossi su un balcone con una canna in mano, ce l'ho lì nella playlist e la posso ascoltare. Detto questo, ragazzi, noi ci vediamo in un prossimo video. Adesso devo andare perché devo registrarvi altri video per il fine settimana, perché pensavo di fare, ve lo annuncio già, così vi strofinate le mani e vi leccate i polpastrelli. Ogni domenica vorrei riuscire, non sto dicendo che lo farò ogni domenica, però ogni domenica sarebbe carino poter far uscire un video che si chiama Trap News, dove farò a modo mio le news, insomma, come se fosse un TG, le novità nel mondo trap, rap italiano e non solo. Attenzione, non solo! Lanciamo i gatti giù dai balconi, che sono inutili. Ad un prossimo video. Belli. Ma c'è su Skyland Button?